Ciao a tutti e ben ritrovati in questo nuovo video. Io sono Stefano Di Sanza ed oggi, come avete letto dal titolo, vi farò vedere come cambiare il cielo in qualsiasi fotografia su Photoshop in pochissimi secondi. Ma prima ovviamente lanciamo la sigla. Eccoci qua e ben ritrovati sul canale, amici miei. Allora, vogliate scusarmi se l'illuminazione di questo video è un po' così, un po' piena di ombre, ma sto lavorando ad una nuova postazione per girare i video e la maggior parte delle luci e dell'attrezzatura l'ho già sistemata appunto per la nuova postazione, per cui l'illuminazione di questo video, non me ne vogliate, ma sarà un po' così. Tanto tra poco divento piccolo perché vi faccio vedere lo schermo del computer. Prima di iniziare con il tutorial, però, come al solito vi invito ad iscrivervi al canale se ancora non siete iscritti, ad attivare la campanellina per ricevere una notifica ogni volta che io carico un nuovo video. E poi vi ricordo che in descrizione, giù nel video, trovate tanti link utili, tra cui quello al mio canale Telegram, dove ogni giorno posto uno sfondo per il cellulare, uno sfondo per il computer, le migliori offerte Amazon e tantissime altre cose. E poi, come ultima cosa, ma non meno importante, vi ricordo che c'è in descrizione anche il link al mio profilo Instagram. Ed è proprio lì che dovete seguirmi perché vi aggiorno quotidianamente. Ovviamente poi se questo tutorial vi è stato utile, mi raccomando, non vi dimenticate di lasciare un bel mi piace, perché per voi, come sempre, è gratis, ma per il mio canale è davvero molto importante. Non perdiamo altro tempo, spostiamoci sul computer e vediamo come si fa. Eccoci qui, siamo su Photoshop e questa qui è la mia fotografia. Questo cielo tutto celeste non è che mi dica granché. Allora, come si fa a cambiare lo sfondo? Come si fa a cambiare il cielo in automatico? In automatico con Photoshop si fa così: si apre l'immagine a cui vogliamo cambiare il cielo, andiamo su modifica, sostituzione cielo. E ragazzi, da questa finestra, adesso diamogli un attimo per caricare, perché con tutti i programmi che ho aperto, ok, ci mette un attimino. Ecco qua, guardate, già lo ha messo in automatico. Come vedete, da qui potete scegliere il cielo che volete impostare alla vostra fotografia. Vi faccio vedere che c'è, ecco, c'è una vasta scelta. Poi ovviamente se voi avete foto di cieli che vi piacciono, potete aggiungerli alla collezione di questi offerti già da Photoshop. Ad esempio, non lo so, vogliamo mettere questo? Guardate. Oppure un bel tramonto? Mettiamo un bel tramonto. Ecco, diciamo che questa cosa è pazzia. Guardate come lo fa bene. Cioè, non sbaglia i contorni, non sbaglia un colpo. E poi, sì, ovviamente se non vi garba al massimo così già com'è in automatico, una volta che avete scelto il cielo potete andare qui con le regolazioni, ok, e potete modificare la temperatura colore, la luminosità e tutti i parametri del caso per far sì che il cielo sembri ancora più realistico di quanto già non lo sia in automatico. E una volta che avete impostato tutti i valori, cliccate su ok. E il gioco è fatto, il tutorial è già finito. Cioè, ditemi se non è una cosa pazzesca, se fino a qualche tempo fa bisognava creare maschere di livello, scontornare, giocare con la gomma, scegliere il cielo. Adesso è proprio semplice. Per cui provatelo, fatemi sapere se avete problemi, come al solito potete lasciare un commento qui sotto. E se vi fa piacere condividete con me i vostri scatti dove avete modificato il cielo. E noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao ciao!